avvolto in un sudario piazzato di sangue, e procedeva a passi lenti. E solenni verso il nostro principe. La maschera dietro cui si nascondeva raffigurava un cadavere, la fronte cosparsa dell'orrore rosso. Io sono isolata da ogni relazione col mondo. Passarono 10 anni e la bambina era ancora senza nome sulla terra. Io la chiamavo semplicemente figlia mia, amore mio. E che qui nessuno chiamerà mai più. Il triste, confuso, serico fruscio delle purpure tende ma ghiacciato. Mi riempiva l'anima di insoliti terrori. E per calmare i battiti del mio cuore, m'alzai dicendo: è un visitatore. È un visitatore attardato che bussa alla mia porta. Solo questo. E nulla più. Aprì la finestra ed improvviso, con un gran sbattere d'ali, vidi entrare un maestoso corvo dei santi tempi antichi. Non fece alcun inchino, non si fermò, né esitò un istante, ma con modi di dama o gentiluomo si posò sulla porta della mia stanza. Si posò su un busto di Pallade, sulla porta della mia stanza. Lassù si posò. All'occhio di un avvoltoio, azzurro, chiaro, velato. Beh, ogni volta che me lo posava addosso mi si gelava il sangue. Così arrivai alla conclusione di ucciderlo e liberarmi di quell'occhio per sempre. Una notte mi decisi. Aprì la porta della sua stanza. Stavo per schiudere di un filo la mia lanterna quando il pollice mi scivolò sul gancio di metallo e il vecchio saltò sul letto gridando: chi è? Io restai ferma e silenzio, per loro, proprio sulle assi che nascondevano la vittima. Però, mentre si chiacchierava, incominciò a farmi male la testa. Parve di sentire come un battito nelle orecchie. Allora parlai.
Parlai più che potevi per non sentirlo, ma quello si fece più forte e distinto, tanto che mi accorsi che non era nelle mie orecchie. Allora mi sentii impallidire. Era un suono opaco e rapido come di un orologio avvolto nel rovante. Lo udivano anche i poliziotti! Ah no, ancora no, perché scherzavano. Ridevano addirittura. E io presi a parlare con maggior impeto e di qualsiasi sciocchezza pur di coprirlo, ma quel rumore lo aspettava di crescere e sempre di più, sempre di più, sempre più forte, sempre più forte. Ma com'era possibile che i poliziotti non lo sentissero? Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to rise, like birds in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free, like bird flies. She's walking through the clouds with a circle.